siamo arrivati a un punto super divertente, diciamo, del nostro discorso. Abbiamo verificato che ci sono solamente 12 mesi nel nostro calendario. E perciò ci siamo resi conto che abbiamo tutto nella data di nascita un mese che non può essere al di là di 12. E allora alcuni sono stati disperati di non poter avere più di 12 mesi e perciò di non poter complicare ancora di più la tema tarologica. Comunque, 12 è la base dei calendari solari, 12 mesi. E per arrivare a 12 mesi si sono complicati la vita in un modo straordinario, perché hanno dovuto fare dei mesi di 30 giorni, altri di 31 e uno di 28 o di 29 secondo il caso. Fare un calendario solare è un po' complicato. Abbiamo perciò la possibilità di avere un calendario lunare. Molte civiltà hanno avuto un calendario lunare, per esempio i musulmani hanno un calendario lunare. È estremamente divertente, perché anche il cristianesimo che si appoggiò attraverso la riforma del calendario gregoriano verso 1500-1400 qualcosa, ha una parte delle feste religiose che si appoggiano sul calendario lunare e la festa di Pasqua. La festa di Pasqua nel giudaismo si produce il giorno della prima piena luna di primavera e perciò può andare dal 21 marzo a 28 giorni dopo, che sarebbe 18 aprile. Il cristianesimo arriva e mantiene questo principio, ma per non fare cadere la data della Pasqua cristiana lo stesso giorno della Pasqua giudaica, decidono che la Pasqua cristiana sarebbe sempre la domenica dopo il giorno della piena luna, della prima piena luna di primavera. Così che la Pasqua cristiana non cade mai lo stesso giorno della Pasqua ebraica, perché se il giorno della piena luna è una domenica, il giorno della Pasqua cristiana sarà una settimana dopo. E mi sembra che così passiamo del 18 aprile al 20 qualcosa per la determinazione di tutto il campo dove la Pasqua è possibile. Perciò la luna è presente nel calendario, non è una cosa stravagante. E nel calendario lunare, per esempio, applicato dall'Islam, l'Islam che ha preso anche lui il Caresimo, perciò i 40 giorni
dopo Pasqua, prima di Pasqua, che seguono il Carnevale, il giorno dove non si mangia più carne, la carne viene eliminata, entriamo nel Carnesimo, 40 giorni di digiuno per poter ricevere la forza di vita della resurrezione nel momento di Pasqua. Bellissimo. Perciò, fino al tempo di Carlo Magno, re di Francia, devo ricordarmi, siamo di 768 a 814, perciò fino al tempo di Carlo Magno si applicava il Carnesimo in un modo stretto, significa che si poteva mangiare unicamente una volta sparito il sole. Maomet arriva, tutto così, riceve la sua rivelazione, anche lui riceve una parte della rivelazione a Gerusalemme, nel luogo dove era probabilmente l'antico tempio di Salomone, dove c'è adesso l'esplanade delle moschee, e anche lui va a prendere 40 giorni di purificazione che va a chiamare il Ramadan, ma che collega al calendario lunare e non al calendario lunare e non più alla prima luna di primavera. Perciò che il Ramadan, che in realtà è una festa cristiana originaria, anche qua scappa al calendario cristiano per dimostrare la specificità dell'Islam. È sempre la stessa cosa. E nel tempo di Carlo Magno, il buon re Carlo Magno, che poverino aveva compassione per i suoi amministrati che non sopportavano più di fare digiuno per 40 giorni prima di Pasqua, cominciò a concedere un po' di picnic, che non si chiamava ancora così, prima del tramonte. Tramonte quando... Perciò dopo si cominciò a mangiare una cosicetta a mezzogiorno, dopo una cositotta, dopo a mangiare di più, la mattina anche, dopo a ristabilire la carne, e alla fine è rimasto solo il venerdì santo dove si mangia pesce. Così il Carnesimo è diventato fantasmatico e perciò non c'è più questa preparazione magnifica alla resurrezione che allora direte, ma possiamo non obbligatoriamente possiamo anche sacrificare non solo lo stomaco ma tutti i nostri difetti, e sì, chiaro che si può, ma la resurrezione è l'illuminazione del corpo. Perciò un lavoro sul corpo è necessario, e il lavoro migliore che si può fare sul corpo per purificarlo è il digiuno. Chiaramente che se non mangi di tutta la giornata e che al tramonte inghiottisce
delle quantità giganti di cibo, sicuramente ancora qua siamo nelle forme e il risultato non sarà molto grande perché andrai a dormire con mal di pancia e con un sonno talmente pesante che non ti ricorderai neanche dei sogni e che perciò il lavoro che si farà sarà molto limitato. Il calendario lunare era estremamente presente in tante civiltà antiche e perciò funzionavano sul numero 13. 13 lune in un anno. 28 moltiplicato da 13 mi sembra fa 364. E rimane un giorno che per esempio nel calendario Maya è diventato il giorno fuori del tempo. Perciò in questo giorno fuori del calendario la gente si consacra totalmente a collegarsi con l'intemporalità, perciò la parte di noi che è completamente al di là dell'illusione dell'attaccamento al tempo e allo spazio fisico. E i Maya faceva la differenza tra il tempo lineare e il tempo spirale. Il tempo lineare è una linea che parte dalla nascita del corpo fisico alla morte del corpo fisico. E il tempo lineare corrisponde alla legge di necessità. Perché uno diventa letteralmente imprigionato nel tempo. Per i Maya questa era la grande illusione, perché il tempo poteva essere solamente spirale. Tutto gira. Abbiamo la ruota di fortuna che è anche una rappresentazione del tempo spirale. Tutto è in movimento. Il tempo lineare è un tempo che si è fermato e perciò la vita si è cristallizzata. E abbiamo una perdita straordinaria di intensità e di possibilità. Perciò per i Maya solo il tempo spirale poteva esistere. In che cosa consisteva il libero arbitrio? Il libero arbitrio perché se la vita va solo dalla nascita alla morte, significa che solo esiste la vita fisica, che tutto è determinato dalla nascita del corpo fisico e dalla sua morte. E perciò diventiamo letteralmente imprigionati nell'apparenza delle cose. Le cose visibili solo esistono e l'invisibile sparisce. E che cosa è l'invisibile? Il divino. Il divino è invisibile. Perciò se ci colleghiamo esclusivamente con il visibile, espulsiamo l'invisibile dalla nostra realtà. Ciò che è successo nel mondo occidentale fino a un certo punto. E perciò il tempo spirale si spiegava così. La vita è una ruota è basato su 12 elementi che possono essere considerati i 12 segni del zodiaco, perciò 9, 10, 11, 12, e là abbiamo il momento di scelta.
uno che vive le cose sul piano della necessità riparte a 1, 1, 2, 3, 4, 11, 12 e là fa un salto di qualità o rimane allo stesso livello. Per i Maya i 12 rappresentano la fossilizzazione della coscienza umana nel tempo lineare e perciò la fermata dell'evoluzione. E dicevano, quando arriviamo a 12, se facciamo un lavoro su di noi, lavoro unicamente possibile con il collegamento con il tutto, progrediamo di una scala. Il 13 rappresenta la scala che permette di ricominciare un giro, ma a un livello più alto. E così che si crea la spirale. Il tempo spirale è il tempo evolutivo di chi si collega con il tutto. Il tempo lineare, il tempo statico di chi ha dimenticato il suo collegamento con il tutto. Questo significa che secondo il fatto che facciamo un lavoro su di noi o di no, viviamo un'altra realtà. Perché la realtà di chi è cristallizzato, fossilizzato e focalizzato sul mondo esteriore e sulla televisione è completamente diverso del tempo di chi fa un lavoro su se stesso. Non è la stessa realtà. E perciò il linguaggio dell'apparenza del tempo lineare è completamente diverso del linguaggio dell'essenza di chi vive il tempo spirale. Qua c'è la grande differenza fra, e ritroviamo la legge di necessità dei greci e la legge di provvidenza. Nel tempo spirale si applica la legge di necessità in un modo esclusivo. Nel tempo spirale uno con il suo collegamento con il tutto permette al tutto di fare arrivare la provvidenza nella sua vita. È veramente bellissimo.